Quando scatenare l'inferno è l'unica soluzione possibile, non resta a tua scelta. Esegui un perfetto testa-coda per scattare e lasciare al palo gli avversari. Trasforma in armi le tue lapidi con un lampo accicante. Scatena il caos anche quando sei KO. Brucia il terreno con uno scatto e semina una scia di distruzione. Siamo di sotto pressione! Prendi, ruba e arraffa con stile e autorità. Alimenta il serbatoio dello scatto ogni volta che esegui un'acrobazia senza tirare le cuoia. Piomba a terra con forza inaudita e crea scompiglio tra i rivali. È l'ideale se hai bisogno di tempo per te. Quando attivi lo scatto, il turbo dei tuoi avversari svanisce davanti ai loro occhi. Dimostrati un vero guastapeste e rovinagli tutto il divertimento. Abbatti un concentrato di distruzione su tutti gli avversari in scena. Esegui avvitamenti per alimentare lo scatto e ottenere un vantaggio sui rivali. Vuoi passare in testa? Tocca terra e sfreccia via con un turbo atterraggio potenziato. Attiva lo scatto per seminare una scia esplosiva alle tue spalle. Vai in testa e ammira la loro sconfitta. Questo gioiellino non lascia scampo, solo per veri cacciatori. Insegui i rivali per accumulare scatto più velocemente. Colpisci come un missile dal cielo. Conquista la supremazia aerea e semela il terrore tra i rivali. Attiva l'abilità di scatto per dare fondo a tutta la tua crudeltà e distruggere i rivali con forza inarrestata. Resta indietro. Mettili in fila e distruggili. Interceptor. Ideale per le fasi di pura offensiva. Pinpoint. Guida con maestria e alimenta lo scatto quando eviti il disastro per un soffio. Surge. Infondi nuova energia al turbo e sferra un colpo devastante. Rampage. Scatena un massacro senza fine e accumula scatto con ogni eliminazione. A volte servono le maniere forti. Dynamo. L'ideale è quando ti senti in vena di generosità. Unite. Resta vicino ai tuoi compagni per riempire il serbatoio dello scappo. Risto. Rilascia turbo per i tuoi compagni. Dimostra il tuo attaccamento alla squadra con uno sfoggio di generosità. Energize. Attiva lo scatto. Sfreccia come un siluro e dispensa fiumi di turbo a tutti i compagni vicini. Diffondi l'amore. Aumenta la velocità. La grande sorella. Nata per proteggerti e annientare ogni ostacolo sul tuo cammino. Impact. Accumula scatto ogni volta che ti scontri con un rivale. Shield. Resta vicino ai compagni per potenziare le loro difese. Accanto a te si sentono tutti più forti. Blockade. Attiva lo scatto e semina una scia di ostacoli per rallentare i rivali e lasciarli in balia dei tuoi compagni. La tua forza è contagiosa! Enforcer. La scelta perfetta se vuoi spiancare i rivali. In fondo, non sei qui per stringere amicizie. Bule. Sbaraglia schiere di avversari per riempire il serbatoio dello scapio. Shutdown. A qualcuno salteranno i nervi? Scagliati sugli avversari come una riete per bloccare il loro turbo. E ricorda, senza turbo non si vince. Blackout. Usa l'abilità di scapio. Spreccia a folle velocità e acceca chiunque non riesca a stare al passo. Prena la loro corsa e ammienta i loro sogni.